oh mannaggia riusciremo mai a fare una terra gente i god are you still with us we're fine the traveler that's why we're here to stop this best i core and i are converting on the rally port cage already there we use the vet teleporter to jump to the traveler E' come se deve vivere We've got your back Welcome back Guardian, glad you could join the party Red Legion's using these energy barriers to funnel us into kill boxes I can hack into the grid and knock it down for short stretches Standby We're through Roger then, we're almost at the rally point Cade, is the teleporter active? Ow, son of a... Yep, almost ready We knew it, never sent a cave to do a hot corn job He's heard that, Poncho Ops, strada sbagliata Ecco, fuori dalle bande Othorn, disattiva quella dannata barriera We're blocking it There's another energy barrier Hold on, I've got you Run, barrier disrupted Cade, we're seeing a squad of Red Legion flunking the position What's your steps? Dammit, next time you get to fix the Vex-Tag while being shot at Keep your head down, Cade We're almost there The guy's going to put on the fire The guy's going to fight You're almost there And the guy's going to fight che cazzo di bug mi fai gioco dai vai che la barriera è disattivata corri ah ah arrivo resistete non riuscirà a prenderla non preoccuparti non finchè ci sono io senta signor colosso non rompe i coglioni oh madonna oh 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 cazzo un po' di ottimismo cazzo sto arrivando ragazzi resistete faccio il prima possibile però oh sono un guardiano sono mica mandrake zavala guardiano non possiamo fare il passaggio è tutto per te ora salvare il viaggio un lavorante probabilmente stabile questa gate un passaggio e tu sarai proprio vicino al vanguard vai per il vanguard e il viaggio ma faccio ma contate su di un pugno un pugno no dai kade fallo ma voi l'immaginate kade con un pugno razzo sshhhh piano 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 buoni cagnolini buoni siamo amici io vi voglio bene voi vi volete bene io preferisco voi ai gatti buoni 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 bravi buoni bravi cagnoni There's the traveler. We're getting close. Grazie a tutti. Ok. E che cazzo? Quando è troppo, è troppo. Che diavolo è quella roba? Non può essere. No, non dirmi che... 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 Cazzo fai? Ciuri le battute? Sei tanto leggenda? Ma per favore... Sentitelo questo qui... Bene, boss Dominus Gaul! Fatti sotto, merdaccia! Cacchio, c'è veramente la luce, oh! Infatti la salverò io! Scusa Gaul, attendi un attimo, mi libero di tuoi rompipalle di amici. Oh, mannaggia! Che palle che siete! Mamma mia! Sempre a rompere le palle! Oh, merda! Adesso sta usando l'energia a vuoto. Mamma mia, oh! Manco quando cago io fa... Tiro un... Ah, della madonna, così! Cioè, davvero, mamma mia! Oh, porca vacca! Oh, sì, invece! Devo ammazzare te! Forza, Dominus! È tutto qui, quello che sai fare... Mi deludi? Oh, la madonna! Oh, la madonna! Sai, non credo che la luce sia fatta per te. Non mi sembra che ti stia facendo molto bene. Oh, sì, invece! No, no, eh! Eh, vabbè, ma questo qui non molla mai! Se volvelo... Spero, che vedete mi adesso? Sono immortale... - Un dugu! Tu hai dazu semelto! A presto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scusate, è io? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.